Blue Ivy, la primogenita di Beyoncé Jay-Z, è un'ottima sorella maggiore per i gemelli appena nati. La cantante e il marito 47enne hanno dato il benvenuto al mondo a due piccolini all'inizio di giugno e Blue, sebbene abbia avuto i genitori tutti per sé durante gli ultimi cinque anni, si è adattata molto bene alla nuova situazione familiare. A raccontarlo è stata la nonna della bambina Tina Knowles, mamma di Beyoncé. A Entertainment Tonight Tina ha raccontato Blue è molto orgogliosa ed eccitata, è un'ottima sorella maggiore dico davvero, ci tiene molto a loro.